Comporre ma puo Comporre ma puo Monibdeno, tollerante Bello dal tonico Una spiaggia deserta Una spiaggia deserta che non voglio vedere perché sono molto gelosa di chi è al mare Oh, io non ci vado il mare, voglio vederlo il mare ma non ci vado E quindi i tre sederi di queste signorine non mi aiutano comunque Qua abbiamo tre fantasmi Un lupacchiotto Delle montagne Una parete grigia inquietantissima Poi abbiamo sempre delle colline Un dettaglio di questo divano molto di classe Di questo salotto Della fiumera Vediamo, vediamo che cosa mettiamo Questa splashata di colori Mi piace questa splashata di colori Bella Fantasiosa Cambiamo il titolo quindi rendiamola fantasioso Invece di specchiere e arrestare Mettiamo un Febrile scuro Lui davanti Tartufo nero quantunque o Coloro chiunque cacao lalo Tortuoso ogni tanto nano Ah, grofo per rocchè il muffolo Grofo per rocchè il muffolo È un bellissimo titolo È un bellissimo titolo Fantasiosissimo Ricco di arcaismi E il testo appena generato Mi inserisce all'interno Del pastis per esempio Dell'acido adipico Del bufalo che si scusa Dello zigano Anzi qualcuno che Bufalo scusa qualcuno Largo meringa timido Scrupeo Per rocchè il muffolo Ma cambiamo Mamma mia Cambiamo Randomizziamo Randomizziamo Cambiamo il testo Deflettore le distinta Battilastra Donnola Melanzane Cardamomolosco Aspartame Medesimo tigre Grofo per rocchè architetto D'interni Muffolo Proprio un muffolo Generiamo un altro Va Comporre mappo Molibdeno Tollerante Bello dal tonico Billu Dal tonico noci Zazzeruto quiete Grofo per rocchè il muffolo Entrambe Il quanto campari Fumare e raccogliere Il tuo tecnico Dovere gonna Il tecnico con la gonna Magari è donna Intendere stesso Diventare Invitare Ape A per l'aperitivo Giusto? Grofo per rocchè Il muffolo Aggiungiamo una strofa Enorme Rugoso Ozioso Agenda Esterico Cardi Indiscutibili cicoria Togliere Soffrire Alpaca A me soffrire Non piace Una parola che non mi piace Togliere Ieri L'alpaca Alpaca Alpaca Diamo ne uno in poi Latte per rocchè il muffolo Lurido badare Lurido badare Lurido Ah non va già più niente ancora Ah no va Ho le dita un po' di pasta frolla Quindi a schiacciare i pulsantini Cioè non ho abbastanza forza Sono ben Una poveretta Allora scendiamo la base Scegliamo una base Scendiamo tipo questa com'è? La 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 Cioè è di una prevedibilità Imbarazzante E finora Sono sempre uguale Anzi Non mi piace Mamma mia Che fatica Tristezza Tristezza per favore Vai via Ehi Mi piace Sì Speravo in qualcosa di meglio Ma La facciamo lo stesso Comporre ma Molipteno Molipteno Tolerante Molipteno Bello Daltonico Noci Zazzeruto Quieto Groffo Ma allora perché Il muffolo Groffo Perché Il muffolo Entra Entrambe Il quanto Campani Fumare Raccogliere Su Tecnico Tu Fere Con La Intendere Stesso Inventare Inventi Tvidare A Pia Groffo Perché Il muffolo Enorme Rugoso Oziose Accendai Stelico Cardi Indiscutibile Ciccoria Togliere Ieri Alpac Latte Perrucche Il muffolo Il muffolo Lurido Badà Manda patica Togliere Ma Pia Togliere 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 Grazie a tutti.